Bella a tutti ragazzi, benvenuti un'altra volta in questo nel mio bellissimo canale Giuseppe Formica Faendate. Ora, oggi ho fatto un bellissimo progetto e un bellissimo anello di San Valentino. Fai da te. Ovviamente tutta la roba che io faccio è tutta roba reperibile ovviamente a casa o roba che potete anche recuperare voi stessi. Ora me lo vado a illustrare e ve lo spiego come l'ho realizzato. Ovviamente ho preso ovviamente un vediamo se riesco a farvelo vedere un anello quello lì dei portachiavi ovviamente poi che cosa ho preso un cartone e ho ritagliato la sagoma del cuore che precedentemente con questa lima Dima, scusate, ho sbagliato, scusate, Dima, ho fatto prima la sagoma, poi l'ho ritagliata nel cartone e ho ricavato questo bellissimo cuoricino che vedete attualmente. Ovviamente di dietro, che cosa ho fatto ovviamente di dietro? Ecco, ora lo state vedendo meglio l'anello del quello del portachiavi. Cosa ho fatto? Praticamente ho preso dello scorciacarta, che sarebbe questo, scorciacarta che state vedendo, questo qua, e più dello scotch bioadesivo, che sarebbe questo qua. Che cosa ho fatto? Ho ritagliato, prima ho messo lo scotch bioadesivo sul cartone, ovviamente, e cosa ho fatto? Ho messo direttamente l'anello sullo scotch adesivo, così almeno mi tiene bene. Poi cosa ci ho fatto? Nei laterali, per ovviamente dare un po' di geografia, cosa gli ho dato? Gli ho dato, ci ho messo lo scotch carta. Come potete vedere è un bellissimo design, potete farlo agli amici. Ovviamente, come potete vedere, sta anche abbastanza bene in una mano di una ragazza o quello che volete. Potete fargli agli amici, all'amica e a chi volete voi, alle vostre sorelle, ai vostri nipotini, alle nipotine, alle mamme o chi volete voi per San Valentino potete fare anche questa idea. Allora, se vi piace il video che vi ho fatto, un mi piace è sempre gradito. Se volete commentare, commentate nella descrizione. I social network miei. I miei siti social sono sempre ve la metto nella descrizione. Da parte di Giuseppe Formica, fai da te, è tutto. Bella raga!